Milioni di persone lo considerano lo sport più bello del mondo Ma per Timmy Price è molto di più Se migliori ancora ti troverò un istruttore vero È il test dell'amore di un padre Diventerai più bravo di quanto non sia mai stato io Foster Pierce, è con lui che dovresti allenarti Era un mito da queste parti Vuoi diventare il migliore? Colpisci L'inizio di un sogno Come ti chiami? Timmy Price, giusto? Sei un golfista Presto capirai che nella vita ci sono cose più importanti delle ragazze Quali per esempio? Le donne Il coraggio di lottare Quello che ha fatto è contro le regole Nessuno mi ha mai dato dell'imbroglione Dovresti saperlo bene e portarmi un po' di rispetto Il desiderio di diventare un grande campione Perché hai smesso di giocare a golf? Giocavo per tutti Pranne che per me Hugh si accetta di giocare Posso solo dirti che la cosa più importante non è giocare a golf Hugh si accetta il rischio Tuo figlio può scordarsi di andare al Boston College Chiudi la bocca Guarda qui Digli che l'aspetto e che voglio parlare con lui Hugh si vince Il candidato all'Oscar Gary Sinise Dylan Baker E Mason Gamble A Gentleman's Game È un довitare con lui Che ha fatto una buona All'Oscar Gary Sinise �